E buongiorno a tutti amici e amiche amanti del calcio giovanile. Oggi la 15ª giornata del campionato giovanissimi provinciali Girone B ci presenta la sfida tra Sant'Ernesto e Academy Ribolla. Vediamo subito la formazione di casa già schierata in campo, all'altra parte invece l'Academy Ribolla nel classico momento del circle time prima di iniziare la partita, un piccolo rito per iniziare al meglio una partita che sta comunque facendo parte di un campionato stratosferico della formazione oggi in trasferta. 36 punti, 12 punti su 12 realizzati, 12 vittorie su 12 giocate, con 36 punti, insomma primo posto in classifica, ma non è l'unico record di questa formazione perché presenta anche il miglior attacco e la migliore difesa a quota 57 gol fatti e poi in dato difensivo credo sia incredibile, 8 gol subiti. Dall'altra parte comunque bisogna anche evidenziare il Sant'Ernesto come sia una formazione che comunque si presenta al secondo posto in classifica con 23 gol fatti e 21 subiti, un aspetto quello dell'attacco che va sicuramente attenzionato in quanto è il quinto miglior attacco del campionato. Adesso continueremo con le nostre statistiche, per esempio parlando anche della gara di andata, però già vediamo Vezzola sul punto di battuta, Manici sotto il nostro schermo e inizia anche la partita con il primo possesso palla per il Ribolla. Schembri prosegue palla al piede, stesso Spallino, Cina larga il gioco, viene subito fermato dall'ottimo break difensivo da parte di La Parola, che adesso può partire in velocità. La Parola vuole subito calciare verso la porta, viene allontanato per il suo da Felice. Poi la fase difensiva, ancora una volta La Parola sembra scatenato in questi primissimi secondi, ma si continua sui ritmi subito molto alti. Ha ricercato anche Maniaci, giocatore molto interessante, tantissimi gol quest'anno, il capocannoniere infatti di questo campionato. Vediamo se oggi troverà anche la rete o invece verrà marcato forse con maggiore attenzione da parte della formazione di casa, che ovviamente avranno studiato anche tramite video le offensive. Brancatelli cerca la sua posizione di Schembri, arriva adesso, poi la palla termina fuori, si parte con le mani, viene cercato con la mano numero 14 davanti Scarpitta, ma poi viene lanciato palla al piede anche Brancatelli, che però non può prendere questo pallone, giocatore dotato di grande velocità, ma questa volta sembrava molto profonda la palla. Si parte dunque dal basso per il Sant'Ernesto. In questo primo modo di gioco abbiamo visto subito due formazioni che non vogliono lasciare nulla al caso, vogliono sicuramente trovare la vittoria. Da una parte il Sant'Ernesto per cercare di ridurre il vantaggio che veramente sembra quasi abissale con l'Academy Ribolla, dall'altra parte invece gli ospiti per continuare la loro avanzata con le zone più alte della classifica, nonché più alta anche. Sarà rimessa laterale con Tarantino con le mani, cerca i compagni, poi viene deviata la sfera da parte di Sampieno, poi Mazzola cerca di allargare il gioco, ancora Mazzola, poi allontana la difesa di casa. Dai Flavio! Cicu, adesso Felice, coppia centrale ormai collaudata, quella del tecnico Sergio Di Trapani, che ormai sa quanto questi due possano fare bene in coppia in difesa. Hanno dimostrato 8 gol subiti, non è soltanto merito chiaramente di Inzerillo, ma di una difesa che funziona con Tarantino, Schembri, Cicuta. È proprio Felice che ha toccato il pallone su Cicuta, esce dalla difesa, prova il lancio offensivo a cercare l'inserimento di Brancatelli, che ancora una volta viene pescato dai suoi compagni ma non riesce a prendere la palla. Brancatelli che invece nella gara di andata si è reso protagonista di una bellissima doppietta, gara terminata con il risultato di 7-0, un risultato forse abbastanza ampio visto che la classifica del Sant'Ernesto si trova comunque al secondo posto in classifica. Inizio un po' complicato, poi il ribaltamento nella seconda parte di stagione. Calma Andrea! Schembri non rischia nulla, torna da inserirlo, c'è largo Tarantino ma anche Felice, adesso infatti riceve la palla il numero 6, può avanzare Felice con Mancini, cerca centro l'inserimento, poi nel break difensivo Tarantino, lotta Sampino a centrocampo, appoggia dietro invece Cina, Felice, una volta l'anticipo, poi ha dovuto lanciarsi La Parola, che sicuramente in questi primi 3 minuti ha fatto vedere tante belle cose. Poi lo scontro con Sisteri, ancora Ganci, riconquista, giganteggia a centrocampo, vede l'inserimento sempre di Brancatelli, poi esce con le mani, molto attento il portiere, facile preda infatti di La Rocca, ma con le mani
allunga il colpo di testa a Rinaldi. Poi prova a seguire la palla anche Cragnotti, ma non ci arriva. Guarda qui la chiusura di Schembri. Cicuta, si riparte quindi dal basso per l'Academy Ribolla. Felice, c'è largo Tarantino, non lo vuole servire, vuole prendersi tutti i metri a sua disposizione. Felice, centrale, guarda qui la sponda. Tarantino, Mazzola, deve prendere una grande giocata per Maniaci e poi la chiusura in scivolata di Signorino, che oggi dovrà veramente stare molto attento con un giocatore come Maniaci che parte sempre molto largo sulla sinistra per poi accentrarsi, ma non sempre, perché spesso punta anche l'esterno. Insomma, un giocatore abbastanza completo con la sua velocità e la sua tecnica. Cina, lontana Sampino, poi mette una pezza. Cina ci ha provato forse in questa conclusione con poche aspettative. Si fa in avanti. Cicuta, lotta Rinaldi, adesso Cragnotti. Sì, scusa, Scarpitta si trattava. Poi Marino difende l'uscita da parte di La Rocca. Va subito in avanti, cercare Scarpitta, poi con la testa Felice. Sistori, allarga il gioco. Può avanzare sulla fascia sinistra. Cragnotti si lancia in velocità contro il difensore, poi Felice invece chiude la diagonale, aiutando il suo compagno di reparto Cicuta, che è stato saltato in velocità, ma poi mette una pezza. Poi esce dalla difesa. Scarpitta trova l'appoggio su Cragnotti, la palla non ritorna nei piedi del numero 17. Un buon inizio quindi in questi primi 5 minuti per il Sant'Ernesto, che sta comunque giocando una buona gara. L'Academy Ribolla sta invece forse un po' studiando i suoi avversari per poi colpirli. Mazzola, un grande lavoro il numero 9, Mazzola. Poi addirittura contro due avversari, uno va giù. Schembri sulla fascia destra, può puntare l'uomo. Schembri si prova a trovare lo spazio, chiude invece Mattias Costa con questa buona chiusura. Si ritorna quindi con le mani con Schembri. Viene cercato ancora una volta Brancatelli. Al momento in questi primi 6 minuti il più cercato per l'Academy Ribolla, tanti palloni per lui, soprattutto con dei lanci dalla difesa. Questo invece ci ha provato Spallino a metterlo in condizioni di calciare, ma è stata comunque buona la difesa del Sant'Ernesto. Brancatelli chiude Cragnotti, poi Spallino. Brancatelli vuole il destro, vuole cercare il traversone, riesce anche a crossare, da qui buona la sua giocata. Palla che viene allontanata, quindi rimessa laterale, vediamo male, non dovrebbe essere calcio d'angolo. Infatti si batte con le mani, quindi rimessa laterale, zona offensiva comunque per Schembri, che cerca ancora Brancatelli, stavolta cicca la palla, allontana la difesa del Sant'Ernesto. Cicuta, attento con il rimbalzo, si appoggia su Felice, vice capitano di questa formazione. Palla alta, Ganci mette tutti d'accordo con il colpo di testa su Felice. C'è Tarantino largo, lui non va c'è dal centro, ha detto a giocare Spallino, poi Ganci dietro, Felice, Cicuta, sale Schembri sulla fascia destra, lo guarda, infatti lo serve, invece fa Brancatelli in anticipo. Adesso prova lui a servire il compagno, Mazzola fa la porta, si gira, cross al centro, ecco la scivolata perfetta da parte del difensore sull'inserimento di Cina, che era venuto con i tempi giusti, è andato quasi ad anticipare con una conclusione sul primo palo. Poi l'intervento difensivo è stato perfetto, però, che ha chiuso tutto. Si salva il Sant'Ernesto. Tarantino, Cicuta inizia ad alzare i giri del motore invece l'Academy Ribolla, che sa quanto questa partita possa essere importante anche per mettere una grossa ipoteca sul campionato. Felice inserire uno dei primi palloni toccati anche dal portiere. Felice si vede sempre tanti metri, palla al piede, tanta sicurezza, personalità per lui. Cicuta si gira, poi Mazzola, tanti palloni centrali, si gioca molto sulle vie centrali, infatti poco sulle zone laterali. Un giocatore come Maniaci è stato in realtà servito pochissimo in questi primi 8 minuti, soltanto una volta. Poi cerca molto spesso il centro con Cicuta e Felice, che cercano molto spesso queste giocate partendo e cercando soprattutto Spallino, anche Cina, soprattutto Mazzola, che è davvero numero 9, difende la palla molto bene. Gioco un attimo fermo per consentire a Sistori di lasciarsi le scarpe. Adesso tutto ok.
Ganci lotta contro Sistori in questo scontro tra capitani. Poi allontana Sampino. Scambri mette il piede. Prova ad allontanare la difesa con Signorino. Tarantino. Di prima Ganci. Questa è una buona idea di Ganci, ma non riesce ad arrivare nei piedi di Maniaci. È stato cercato questa volta dai compagni. Poi Scambri con la testa mette una pezza. Dunque rimessa laterale con acquisto sul punto di battuta. Vediamo vicino a lui tutti i compagni, ma lui va lontano da Scarpitta. Poi il copesta ancora una volta di Scambri. È un giocatore che tende comunque a salire, ma non disdegna la fase difensiva. Molte volte tante chiusure, ma infatti quelle che ha proposto in questo inizio di partita. Ragnotti cerca i compagni al centro, stava quasi per arrivare la palla sulla Parola, ma è stato qui buono l'anticipo di Tarantino. Maniaci, il gancio a seguire, poi palla lasciata a Cina che allarga il gioco, molto bene su Scambri, però non ci arriva. Pizzico di ritardo per il giovane terzino. Era buona comunque l'idea di Cina che aveva allargato il gioco molto bene, ma forse con un pizzico di forza in più. Ottimo qui il recupero da parte di Capitan Ganci. Poi allontana la difesa. La Parola mette giù la palla. Viene sovrastato però da Spallino che recupera. Adesso Tarantino allo spazio sulla sinistra. Cerca il pallone verso Mazzola. Poi lottano sulla linea di fondo più volte. Cina addirittura col tacco prova ad uscire via. Tarantino in mezzo a due. Grande quella giocata da parte di Scarpitta che vuole servire Sampino. Ancora Scarpitta. Buono qui l'aggancio contro il portiere. Scarpitta col pallonetto e palla che termina fuori. E questa è la prima occasione. Minuto 10 di gioco, ma grande giocata con Scarpitta che se l'è creata praticamente da solo. Prima uscendo in mezzo a due maglie rosse, poi scambiando con Sampino che è una grande palla in profondità. Lui contro inserirlo, questa volta l'ha graziato, ma è stato veramente vicinissimo al gol. Ma grande giocata comunque il numero 14. Felice, lancio dalla difesa. Tocca, blocca. Ragnotti, poi Cicuta, Scambri, Brancatelli. Stiamo avendo quindi un momento favorevole dell'Accademia di Bolla, ma proprio nel momento migliore, forse l'occasione più importante è arrivata proprio di Sant'Ernest. Intanto tocco di mano di Tarantino. Si parte quindi in questo calcio di punizione. Vedete anche l'altezza di Stefano Marino, il centrale del Sant'Ernest, anche altissimo. Signorino invece rimane dietro con Maniaci. Infatti vedete questa è una marcatura a uomo, ma in realtà tutti stanno anche preparata così, con il prepartita, con tante marcature a uomo. Abbiamo visto infatti Signorino era attaccato a Maniaci, adesso si stacca un po'. Si gioca tanto sulla fascia destra con Scambri e Brancatelli che stanno lavorando molto insieme. Mi sono fatto ancora di 0-0 dopo 12 minuti. Felice col mancino, cerca Maniaci, chiude invece questa buona chiusura a Signorino. Palla stava arrivando a Tarantino che era salito tanto in realtà. Ci aspettiamo forse qualche dialogo in più da parte dell'asse Tarantino e Maniaci. Intanto Mazzola cerca il cross al centro, chiude la rocca, presa alta molto sicura del portiere. Adesso vuole fare risalire i suoi, ha già effettuato diversi rilanci anche abbastanza interessanti. Si va alto, Felice anticipa Scarpitta, poi Brancatelli di prima ha cercato di mettere in controtempo gli avversari, poi Costa anticipa lontano la sfera. Scambri lotta con il fisico, alla meglio sul suo avversario, poi cerca il passaggio sui compagni, chiude a questo con Ragnotti che rimane giù. Forse nel movimento, nel modo di liberarsi, Scambri potrebbe averlo colpito chiaramente in maniera involontaria. Infatti va subito a chiedere scusa, anche a sincerarsi delle condizioni del suo avversario, ma si continua con questa rimessa laterale. Un momento di break, minuto 13 di gioco, abbiamo visto dei ritmi abbastanza alti. L'occasione più importante sarà quella capitata sui piedi di Scarpitta. Tutta un'occasione colossale, ma è stata buona l'azione, ma la fortuna un po' non l'ho assistito qui. Rischia tantissimo Marino. Ganci intercetta per un momento, poi in due sulla palla, ancora Ganci, riesce a sgusciare via, poi chiude Sistori. Capitano del Sant'Ernesto, maglia numero 10 per lui. Scambri con le mani, cerca Spallino con la testa, poi allontana la difesa.
Tarantino, pizzico in ritardo, poi riesce comunque a prendere palla, Spallino. Cavignotti si è ripreso sicuramente il numero 17. Ganci, la controlla. Poi cerca l'inserimento dei compagni, Maniaci, buona qui la palla di ritorno, Cina apre per Tarantino e poi chiude. Molto bene qui la difesa con questa marcatura preventiva, va stretto infatti il difensore, poi l'uscita di La Rocca, nessuno prende la palla, ma è possesso Sant'Ernesto. Va Marino Lungo, il lancio in avanti da parte del gigantesco difensore, poi in testa Cina per cercare Mazzola, poi rischia un poco Costa, aiutandosi un po' con le mani. La Parola mette giù una grande palla, anche complicata. La Parola fa una grande giocata. Può partire per la scivolata di Tarantino che riesce a prenderlo. La Parola è scatenato, poi riesce a recuperare anche Tarantino, che si accontenta di una rimessa laterale, ma fa una grande giocata. E La Parola quando parte è veramente pericoloso. Adesso sì, la rimessa laterale comunque il Sant'Ernesto. Il tocco è stato quindi di Tarantino. La Parola finta dietro un cross. Probabilmente vedremo questo scontro tra il numero 7, La Parola, e Tarantino più volte in questa partita. Questi primi 15 minuti più volte infatti sono arrivati degli attacchi da parte della formazione di casa su quella fascia. Felice di testa, poi allontana Ganci per Mazzola, spara la porta in anticipo, poi Sampino allarga il gioco ma per nessuno. Ha provato questa azione Rinaldi ma non ha pescato però nessun suo compagno, erano scesi un po' tutti. Forse anche per rientrare dal fuorigioco. Felice, che salta anche il dietro di gara. Lancia col sinistro direttamente alla Rocca. Adesso un po' di confusione per l'Accademia Ribolla che sta comunque soffrendo le avanzate tecniche, soprattutto da formazione di casa. Da terra, Scarpitta, La Parola, cerca il rilancio, forse per l'inserimento proprio di Cavignotti, che però non è arrivato, ma è molto complicato comunque. Felice. Lunga Sistori, poi Schembri, allontana acquisto, ancora Schembri, fa solo la palla, poi un rimpallo lo favorisce, ancora Schembri, poi allontana Costa. Sarà quindi calcio d'angolo. Occasione importante del secondo di questa sfida. Con Schembri che sistema il pallone, va incontro a lui Maniaci, ma vuole andare lungo. Schembri, buona qui il traversone, colpo di testa di Cina e poi la palla che termina fuori. Non di molto, La Rocca l'aveva probabilmente battezzata fuori. È stato ottimo qui il cross di Schembri, molto preciso. Un cross a rientrare da parte del terzino destro. Ha pescato infatti al centro Cina, che ha colpito anche bene. La palla è tirata fuori. Ganci lotta contro Sistori. E anticipo Rinaldi. Minuto 17 per chi si fosse sintonizzato in questo istante. Gara sullo 0-0, ritmi molto alti. Su un piccolo momento anche forse con ritmi più bassi, ma i minuti sono stati veramente di alto livello. Vai Andri! Schembri non riesce ad agganciare la palla, si gioca tantissimo in questi lanci da parte dei difensori, con soprattutto Felice che col mancino cerca di trovare i suoi compagni, ma a volte non troppo preciso. Però probabilmente starà calibrando il suo sinistro. Scambi con la testa, Brancatelli, anticipo Cecina, poi La Parola, scuscia via con la sua solita tecnica. La Parola, una grande giocata, velocissimo il numero 7, poi chiude Felice, il rimpallo lo favorisce, Cicuta allarga il gioco per Tarantino, non ci arriva, una grande giocata ancora una volta il numero 7 che sta facendo vedere tutta la sua tecnica in ogni giocata. Mi riesce anche molto bene, è anche un po' stanco, si vede, mi si accascia un pochettino. Credo che dopo una corsa così sia anche lecito. Schembri, che lancia in avanti a cercare Mazzola, chiude ancora La Rocca, addirittura lo aggira sulle gambe. Adesso il piccolo numero 7, La Parola, che al momento credo per distacco il migliore in campo. Pallata, Scarpitta, chiude Felice, poi Cina, allarga il gioco, cercare ancora Brancatelli, bocca l'intervento acquisto. Brancatelli può puntare l'uomo, infatti lo salta Brancatelli due volte anche con un piccolo rimpallo per lontana Sistori. Sarà quindi rimessa con le mani, con Schembri sul punto di battuta. Per il momento il gioco è fermo per consentire al giocatore di allacciarsi le scarpe.
accorcia in difesa sia Signorino che La Parola. Palla invece dall'altra parte. Poi lotta La Parola, addirittura la palla tocca la bandierina. Sarà infatti calcio d'angolo con Tarantino sul punto di battuta. Battono dopo i terzini. Invece no, perché è rimessa con le mani. Sembrava calcio d'angolo da qui. Ma con le mani Tarantino. Va incontro Maniaci, non lo serve, allunga di testa. Poi palla su Mazzola. Ci butta da fuori, ci prova. E poi la parata, si distende la Rocca. Va bene a provarci il numero 5. Queste conclusioni sono sempre molto velenose per tutti i portieri. Mette infatti palla fuori. Buona qui la conclusione. Brancatelli, Schembri. Alza ancora la palla e poi esterno della rete. Sembrava quasi un'illusione ottica del gol, quella di Schembri, che aveva cercato al centro sia Maniaci che Mazzola. Anche Cina in realtà era salito. Sale molto con gli inserimenti. Infatti proprio il numero 8 è andato vicino al gol. La scivolata provvidenziale da parte di Signorino, che ha chiuso bene sul primo palo, dopo che infatti il numero 8 Maglia Rossa era stato servito molto bene. Vai filo, vai filo. Per caso da Brancatelli. Cina col tacco, poi chiude ancora. La Parola si può lanciare da solo. La Parola ancora, la velocità su Felice, che però chiude con esperienza, per la scivolata anche di La Parola, che ha provato fino all'ultimo a recuperare la palla. Maniaci, mezza a due, perde palla, Sampino, Rinaldi, Sistori, allarga il gioco. Questa volta per nessuno, perché c'era sia Cragnotti ma anche in anticipo Schembri, che coinvolge anche Inserillo. Brancatelli, buono qui l'aggancio, però forse con un tocco di mano. Parte dunque con un calcio di punizione per il Sant'Ernesto. Ovviamente sarà un'occasione per rilanciare con Marino, che più volte lo ha fatto. Rimane dietro invece Signorino, ma anche Costa. Invece salgono un po' tutti. Marino probabilmente andrà a lungo. C'è Inserillo che infatti dice a Tarantino di tenere La Parola. Alta di Marino, buca, poi La Parola! Aggancio perfetto! E gol meritatissimo per lui, che bacia anche la maglia sotto la parte dei suoi sostenitori. Fa 1-0, qui bellissimo il gol. Effettivamente l'aveva anche detto Inserillo di tenere La Parola. In questo momento sta attraversando un periodo di forma incredibile. Ragazzi, 1-0, questo è anche meritato per quello che si è visto oggi in non è campo. successo niente, c'è una Prova partita, un giochiamo. grandissimo gol dopo un aggancio da urlo, che ha bucato l'intervento Tarantino e ha freddato Inserillo. raga, che Lo c'è stesso una Portini infatti partita, aveva detto dai. al proprio giocatore, al proprio compagno, di tenerlo stretto. Lui ci ha provato, non ci è riuscito, e infatti La Parola ha colpito con la rete dell'1-0. Felice, lancio in avanti, adesso ci cerca ovviamente una risposta da parte della formazione ospite, che ricordiamo, perché va comunque sempre ricordato, al momento 36 punti in classifica, 12 vittorie su 12, insomma una formazione che sta agendo come un rullo compressore in questo campionato, però questa volta veramente in tanta difficoltà. Complice anche la formazione di casa, chiaramente al secondo posto, quota 22, significherebbe andare a quota 25, insomma ridurre il vantaggio poi di soltanto 11 punti potrebbe essere importante per il Sant'Ernesto, ma nel frattempo si muovono già uomini in panchina per l'Academy Ribolla, che non vuole lasciare nulla al caso. La Parola indemoniato oggi, e l'aggancio difettoso di Cina. Scarpitta, alza Rinaldi, Schembri con la testa, poi allunga, ganci, Maniaci, si cercano le sue giocate, poi La Parola ancora una volta ad anticipare tutti. Che partita del numero 7, chissà che se riesce a tenere 70 minuti con questi ritmi veramente impressionanti. Mazzola cerca il cross dei compagni, trova soltanto la direzione di Marino. Sarà dunque calcio d'angolo, e da queste circostanze si devono chiaramente cercare le vie del gol. L'Academy però lo sa bene. Maniaci, e poi già dietro Tarantino, chiude bene Rinaldi. Ancora Tarantino, che ha qualcosa da farsi perdonare dopo il gol subito. Era sua infatti la marcatura sul numero 7. Dai, forza raga, Non dai. è facile, lo stiamo vedendo anche oggi. Partita incredibile. Tarantino,
appoggia dietro, Felice, Cikuta. Adesso guadagna diversi metri, va come sempre al centro, l'anticipo di Sampino, poi allontana Cragnotti e si ritorna sempre da Felice, che allarga il gioco. Tarantino si può prendere lo spazio, scambia con Cina che si gira molto bene, poi rilancio dall'altra parte, sa che c'è Scambi da quella parte, infatti arriva il numero 2, poi chiude Cragnotti. Sarà quindi ancora una volta azione offensiva per l'Accademia Ribolla, sarà ancora calcio d'angolo con Scambri. Centro salgono un po' tutti, rimangono dietro Felice, poi anche Tarantino e Spallero. C'è rimessa laterale, Scambi stava infatti andando a battere il calcio d'angolo molto sicuro, ma così non è. Si gira, maniaci, danza sulla palla, poi si complica un po' la vita e allontana infatti la difesa con Costa. Felice. Tanto non c'è più tanto vento, questo poteva essere chiaramente un fattore. Palloni aerei, ma adesso sembrerebbe essersi calmato questo tempo oggi. 26 febbraio 2023. Questa bellissima partita valevole per la 15ª giornata del girone B, campionato provinciale, giovanissimi provinciali tra Sant'Ernesto e Accademia Ribolla. Formazioni si trovano, ricordiamo, al primo e al secondo posto, anzi rispettivamente al secondo e primo posto. Pallone intanto che è terminato fuori, cerca infatti di riprenderlo. Ma un po' più veloci, no? Si parte con Scambri, con le mani, si fa vedere Spallino vicino a lui. Lui però non lo serve, Mazzola prova la sponda. Ancora Scambri in vantaggio sugli avversari. Buona il destro, buona qui la giocata, cerca il traversone, addirittura quasi si trasforma ora in tiro. Con la Rocca che invece è molto attento, la blocca. Sant'Ernesto che si trova ad essere la seconda migliore difesa, a quota 21 gol subiti. La migliore difesa invece è l'Accademia Ribolla, con quello di oggi gol subito, va a 9 gol subiti, insomma stanno 70, ben 12 gol di differenza. Le due formazioni si trovano al primo e secondo posto. La parola, buona qui il lancio per il compagno, poi chiude in Serillo, quasi da libero. Ancora la parola, sgoscia via, salta tutti, la parola, lungo la palla, poi Cikuta, calcio un po' rischioso. Felice nella posizione la parola che non vuole uscire in pressione. Felice, buono qui il lancio, poi chiude con il colpo di testa Cragnotti. Scambi, Mazzola, si cerca tanto il numero 9, questa volta sbaglia la sponda, un errore non da lui. L'abbiamo visto segnare tante volte, soprattutto fare grande lavoro con e senza palla. Oggi però non sembrerebbe essere in giornata il numero 9, ma chissà che con una palla non si sblocchi. Il break esce benissimo Rinaldi, Felice però in anticipo, che era perfetta per il numero 6. Poi Cikuta allontana Sistori, ma lui in vantaggio in anticipo, poi chiude con una volta Cikuta. Coppa di centrali, anzi no, chiedo scusa, era Spallino, non Cikuta. Ormai numero 10. Ganci, Mazzola, solita sponda per i compagni. Cina con l'esterno, Tarantino, la scivolata di Sampino che non vuole fare passare. E anche l'esultanza con la parola, molto espressivo. Ovviamente in settimana i ragazzi del Sant'Ernesto hanno preparato questa partita al meglio, infatti si sta vedendo oggi cercando di giocare su tutti i palloni, come se fosse una finale per loro. Effettivamente giocare contro l'Accademia Ribolla è sicuramente una partita importantissima, non bisogna mai sbagliare. Una formazione che, ricordiamo, al momento imbattuta in campionato, tutte vittorie, miglior attacco, migliore difesa. E poi la scelta di Sampino che era perfetta per lui, poi Rinaldi chiude Cikuta, palla che termina fuori, rimessa laterale, minuto 28 di gioco, mancano 7 minuti, poi sarà intervallo, piccolo break, poi si ritornerà in questo secondo tempo. Lungo col tacco Brancatelli, palla già fuori, con Acquisto che andrà con le mani. Poi senza battere allo stile Cikuta, mette in rimessa laterale, il gioco adesso un po' spezzettato. Ma nel frattempo arrivano due cambi. L'Accademia Ribolla che quindi non vuole aspettare nemmeno la fine del primo tempo. Potrebbe trattarsi di Riera.
Non c'è anche chi è l'altro giocatore. Tra in campo. Intanto rimessa ancora con le mani. Acquisto. La testa allontana Cikuta. Poi Cina in anticipo. Guadagna anche il possesso. Adesso fa partire Brancatelli che può partire in velocità. Taglia verso il centro del campo. Non salta però Sampino. Che partita. Sistori. Palla deviata. Arrivano anche i cambi dunque. Minuto 29. Vedete infatti con la maglia numero 20 Riera. Al posto di Spallino. Quindi entra con la maglia 17 Sebastiano Motisi. È uscito Brancatelli. Brancatelli e Spallino sono due giocatori ad essere usciti. Con Motisi che si è subito schierato come punta centrale, con Mazzola che invece gioca al centrocampo. Infatti si è allargato, quindi passa da mezzala sinistra a mezzala destra Cina. Mazzola invece gira come mezzala sinistra. Invece Motisi come punta centrale. Riera invece al posto di Brancatelli non è cambiato nulla dal punto di vista tattico. Adesso Riera è un giocatore, l'abbiamo anche conosciuto nelle scorse partite, dotato di un dribbling fulmineo. Ovviamente sarà stato anche inserito per questo, per tentare più volte la giocata uno contro uno. Felice con la testa inserito. Cikuta molto largo e anche in avanti Scambri, va centrale, Mazzola, buon anticipo di Sampino, poi ganci per cercare i compagni. Sistori, Cikuta, buono l'aggancio, adesso Scambri. Riera. Cikuta, lotta Scambri. Felice. Ancora centrale, qui troppi palloni passano per il centro. Perché un po' cambiare, cercando forse le zone laterali del campo. Con il numero 11 Maniace, che sicuramente è uno dei più interessanti di questa formazione, che in realtà è stato cercato pochissimo in questi 31 minuti. Forse anche lui magari non si è fatto vedere tanto, però i compagni non l'hanno servito molto. Maniace adesso controlla la palla, c'è i compagni al centro, allontana Sampino, poi Rinaldi, poi Cragnotti, spazza lungo. C'è Felice ma lo rincorre Scarpitta, lui si appoggia da Cikuta, centrale per Ganci, scivolata, buon contatto da parte di Sistori che può attaccare la difesa sguarnita. Sistori salta, anche Felice che non è uno solo facile però saltare. La parola per Scarpitta, l'aggancio, poi allontana Cikuta, Mazzola. La parola, allarga il gioco, Scambri con il sinistro, c'ha l'alzata a campanile, poi con la testa Cina. C'è Riera, aggancia il pallone, il secondo suo pallone toccato oggi. Poi Cina, sciuta Rinaldi, Cikuta e si riparte con questo giro palla difensivo. Felice. Adesso viene chiamato anche il suo compagno di reparto Cikuta, che prova di trovare il lancio in avanti, chiude con la testa Marino, poi Rinaldi, Motisi commette fallo, calcia anche verso la porta, fa valere sicuramente il fisico. Sistori va giù, calcio di punizione, minuto 32 di gioco, anzi siamo quasi per arrivare al minuto 33, mancano infatti 2 minuti e mezzo, poi Motisi dà palla al portiere ma in realtà si deve battere in questo calcio di punizione. Si perde un po' di tempo adesso. Sicuramente il Sant'Ernesto vorrà terminare la prima frazione di gioco in vantaggio, ma l'Academy Ribolla è chiamata un secondo tempo alla riscossa, con il risultato che al momento sorride padrone di casa. Conosciamo benissimo la storia dell'Academy Ribolla, al momento 12 vittorie su 12, 36 punti in campionato, insomma, formazione questa. Poi casca giù Cragnotti contro Scambri. Tocca la zona lombare al momento il numero 17. Si avvicina, sta cercando di capire cosa sia successo, ma cerchiamo di capire chiaramente con Scambri che dice al direttore non l'ha toccato, ma al momento il 17 è a terra. Il gioco fermo, minuto 33, quindi adesso si rialza anche con l'aiuto dei suoi compagni. Messa laterale dunque con Acquisto sul punto di battuta
prova a girarsi. Sistori mette una pezza, allontanando la sfera, minuto 34, manca un minuto, ma probabilmente si recupererà qualcosa. Cragnotti prova ad allungarsi la palla, chiude Cicuta, poi riesce addirittura anche a prendere, lo salta addirittura Cragnotti con una giocata da urlo. Poi Felice invece evita il compagno e mette una pezza. Riera aggancia la palla, ma il pallone per il direttore di gara era già terminato fuori, quindi con le mani con Schembri. Motisi vola qui la sponda a cercare la velocità di Riera, è fresco, è appena entrato Riera, riesce anche a saltare in velocità, ma poi la palla non l'aggancia. Si lamenta Sistori, dice che il possesso è della sua squadra, ma non è d'accordo qui il direttore di gara, che dà invece il possesso all'Academy Ribolla, che riparte con le mani col solito Schembri. Dietro Cicuta e Felice, ma non vengono serviti. Motisi si cerca lui, poi calcia e si gira. Ci ha provato Motisi. Sicuramente il suo ingresso in campo è dovuto anche a queste azioni, cercare la sua fisicità, che potete vedere anche nei nostri schermi. Veramente un gigante, numero 17. Un under 14 sicuramente altezza impressionante. Under 14. Marino va a lungo, minuto 35, adesso il scoccato, quindi l'ultimo istante della partita, ma si continua a giocare al primo tempo. Fermi. Tarantino contro la parola, lui allontana la sfera. Per Maniaci, buona qui l'aggaggio. Mazzola scambia, ottimo numero 2, può partire centrale sguarnito. Mazzola vede i compagni, Riera la tocca per Motisi, poi allontana Marino. La mette giù Cicuta. Forse è l'ultima azione. Sbaglia ancora il tocco. Cina lotta contro Rinaldi, era meglio. Adesso cerca di alzare il pallone, ma sbaglia. Sistori. Felice. La controlla col sinistro. Cerca sempre il centro, ma sbaglia ancora una volta la difesa di ospite. Sampino, buona qui la giocata in mezzo a due, rischia contro Cina, poi Sistori col mancino, prova ad aprire i compagni, in anticipo c'è Cicuta che la controlla, la domestica, adesso si concede anche un dribbling. Felice può avanzare, vediamo se cerca ancora il centro, se invece avanzerà, cerca invece il centro ma sbaglia ancora una volta. Diversi errori questa volta da parte del numero 6 che non ci ha abituati con le sue prestazioni a queste partite. Poi Cicuta è scivolata, grande qui il tackle di Cicuta che risponde presente in campo. Poi Cina sbaglia il tocco, Scarpitta con la testa, poi lotta anche Rinaldi. Cina in mezzo a due, Sampino, Ganci, Felice cerca ancora il centro, l'ennesimo l'anticipo di Rinaldi che adesso fa partire la parola, sanno che è molto veloce il suo compagno. Felice con la parola lotta contro Tarantino, ancora più veloce per allontanare la palla. Vai, Ma Signorino con le mani. Ragazzi, siete fortissimi. Minuto 37, si sta giocando già oltre 2 minuti del tempo regolamentare. Mazzola, Cina per Motisi, la tocca, poi Signorino mette una pezza. Mazzola in mezzo a due, la parola lotta, Mazzola ne esce vittorioso perché con l'esterno si appoggia sui compagni ma sbaglia. Cragnotti può puntare l'uomo, il tunnel su Ganci, poi Cicuta mette una pezza che però sta anche per cercare Maniaci che l'aggancia ma la tocca con la tibia, palla che termina fuori. Adesso il direttore di gara guarda il cronometro, già siamo arrivati ben oltre minuto 38 di partita, 3 minuti di recupero, quindi quelli dati dal direttore di gara. Tarantino, Sampino, mezzo a due, casca giù. Ma Signorino con le mani profonde in testa a Tarantino, poi la parola taglia il traverso centro del campo, lo ferma questa volta Ganci. Adesso Riera viene cercato dai compagni, chiude acquisto e con questa azione termina anche il primo tempo. Il risultato di 1-0 per il Santernesto che sta giocando una grande partita, ma effettivamente non ci potevamo aspettare di più, probabilmente forse da meno in questo caso, visto che le due formazioni si stanno affrontando, si trovano al momento al primo e al secondo posto. Noi vi lasciamo ma soltanto per qualche istante per l'intervallo, il piccolo break, e poi torniamo sempre qui su questi canali per commentare il secondo tempo. A dopo.
Terza giornata del girone di ritorno si gioca allo stadio Vincenzo Presti di Gela. La sfida è tra il Nuova Città di Gela di mister Pensabene e la Don Carlo Misilmeri di mister Salvatore Aronica. La formazione biancorossa che arriva dalla rotonda vittoria contro il Castellammare. Anche qui, come su tutti i campi del calcio italiano, il minuto di raccoglimento per ricordare il compianto ex presidente FIGC Tavecchio, e poi si può cominciare con una partita molto divertente, molto vibrante, fin dai primissimi minuti di gioco, con il primo tentativo per la Don Carlo Misilmeri, 2 minuti e mezzo. L'ottimo lavoro di tutto il tridente biancorosso, da Manfrè a Concialdi a Lucera che si prepara per il destro. La palla però si spegne al lato, alle spalle di Di Martino. Prima fiammata dopo 10 minuti anche per la squadra giallonera, con questa palla messa al centro per Abate. Il tentativo beffardo che si spegne sulla traversa a Marino, battuto almeno in apparenza. Don Carlo che poi dall'altra parte spinge in contropiede l'azione, prosegue Concialdi sulla corsa di Lucera che ha tu con Di Martino, preferisce metterla al centro e chiude bene la difesa della Gela con Toledo. Ma poi 13 minuti e 30 secondi, il break centrale di Danilo Ambro che vede il momento di Concialdi, attende il momento giusto per servirlo. Concialdi da uno sguardo in mezzo vede ancora solo Danilo Ambro, prima firma in maglia Don Carlo Misilmeri per il centrocampista arrivato dalla Nocerina, ex Palermo, e gol dell'1-0 per la Don Carlo Misilmeri che arriva nel momento giusto. Poi l'abbraccio in panchina con il direttore sportivo Aurelio Lobianco. Prova a reagire il Gela con questo cross molto beffardo e la palla che per poco non casca sotto la traversa, lo smanaccia fuori Marino, poi torna ad attaccare con questa splendida combinazione da D'Angelo a Concialdi a Lucera che ancora per il piattone. La palla viene messa in calcio d'angolo dopo una deviazione, ma attenzione qui ancora all'opportunità per il Gela anticipato. Marino in uscita, secondo legno per la squadra di mister Pensabene che poi deve difendersi dalla ripartenza della Don Carlo. Qui Lucera vede Di Martino fuori dai pali, la palla non va poi così lontano dallo specchio della porta. Tentativo alla Lucera di Raimondo Lucera che poi ancora una volta prova a mettersi in proprio, minuto 26, conclusione col destro, la respinta ancora di Di Martino con la palla che poi viene allontanata dalla difesa gelese. Ancora Raimondo Lucera, questa volta cerca di combinare con Concialdi, il pallone di ritorno non è perfetto, poi D'Angelo apre su Cerniglia che può mettere al centro, ancora per Concialdi, la palla arriva praticamente addosso al numero 10, la palla fuori, ma attenzione qui, 2,5 alla fine del primo tempo, grandissima palla di Concialdi per Vincenzo Manfrè che segna il 2-0, l'arbitro annulla tutto per fuorigioco, ma come potete vedere da questo rallenti il fuorigioco non c'è, perché c'è un difensore del Gela a tenere in gioco l'ex centravanti del Canicattì. Ancora Manfrè che prova a spingere, lo scambio splendido con Lucera, la conclusione volante respinta, poi ancora Manfrè e ancora la parata in calcio d'angolo, anche se poi la difesa riesce ad allontanare. Siamo nel secondo tempo, prova a partire bene il Gela con questa palla verso l'area di rigore, poi la volée di sinistro, la sfera che si perde sopra la traversa. Ancora l'offensiva da parte dei gialloneri con questa palla messa al centro, il colpo di testa di Colombatti, poi nuovo tentativo dalla distanza, riesce addirittura a bloccare Simone Marino. Poi minuto 68 e 30 secondi, ancora insiste il Gela che ha iniziato meglio questo secondo tempo, la palla di Piazza per il tentativo addirittura con questo tiro cross molto insidioso. Veniamo però al minuto 70, il cross D'Angelo mette giù Abate, secondo l'arbitro calcio di rigore, ancora una volta ci affidiamo alle immagini rallentate, contatto veniale. Il direttore di gara però non ha dubbi nel concedere la massima punizione che Simone Abate va a tentare di trasformare con il suo destro di potenza al centro della porta, riequilibra la situazione con il suo numero 9, il Gela 1-1 a 18 più recupero dalla fine. A questo punto la Don Carlo si getta in avanti, qui c'è una bellissima opportunità per Manfrè, ancora una volta fermato dalla bandierina, ma qui potete vedere che era in posizione nettamente regolare Manfrè, che poteva lanciarsi a tu per tu con il portiere avversario. Siamo già nel recupero, il calcio di punizione di Lonigro, la palla che arriva a Giuliano, il quale non riesce a dar potenza al colpo di testa, c'è la parata. Poi dall'altra parte ripartenza del Gelon, questo fallo di Lonigro che viene ammonito. Evidentemente poi il direttore di gara assente
qualche parolina di troppo da parte di Giacomo Fricano, il direttore di gara non esita, fischia, lo richiama all'ordine e gli mostra il cartellino rosso. Chiude in 10 la Don Carlo, di fatto però non succederà più nulla al Vincenzo Presti di Gela quando vedremo l'ultima giocata dopo 6 minuti di recupero. Il direttore di gara fischierà 3 volte, finisce 1-1 tra Gela e Don Carlo Misilmeri. Prosegue la caccia alla vetta della classifica del girone A del campionato di eccellenza per l'Enna. Prosegue invece la caccia a punti per la salvezza per il CUS Palermo di Ferdinando Zappavigna, opposto alla squadra di Angelo Strano nel terzo turno del girone di ritorno di campionato. Turno che si vive anche a Palermo, al centro universitario sportivo, nel ricordo di Carlo Tavecchio, ex presidente della FIGC, scomparso nel corso del weekend. Minuto di raccoglimento su tutti i campi del calcio italiano in questo fine settimana. Poi si parte, subito Arcidiacono mette in centro questo pallone, colpo di testa sopra la traversa e subito ad un passo dal vantaggio l'Enna, vantaggio che però arriverà un paio di giri di lancette più tardi. Calcio d'angolo battuto da Prestia, la palla rimane in area sui piedi di Salvatore Cocimano, il numero 10, che sblocca la partita. 4 minuti e la squadra di Strano è già in vantaggio, per la gioia dei tanti sostenitori che sono arrivati anche a Palermo anche in questa domenica di fine gennaio. La rete di Salvo Cocimano, poi insiste l'Enna alla ricerca del gol del raddoppio, la palla gira velocemente da Gudiac a Prestia, ad Arcidiacono, ancora all'argentino che però non indirizza bene e manda la palla sopra la traversa, ma insiste ancora la squadra di Strano con questa spizzata all'indirizzo di Prestia, però ad andare in uno contro Terrasi, poi riesce a scaricare all'indietro per la conclusione che si perde fuori. E allora il CUS, che dopo un periodo di stanca del primo tempo cerca di venire fuori alla distanza, conclusione dopo la percussione personale di Youssef Sherif, para senza problemi Caruso. Decisamente meno difficile questa parata rispetto a quelle precedenti e anche rispetto a quella compiuta da Nasca sulla zampata da parte di Cocimano, ma siamo al 39esimo, calcio di punizione con la palla che si spegne sul palo, poi il salvataggio di Nasca sul tentativo ancora dalla distanza dell'Enna e dunque sfuma un'altra chance per il 2-0. Poi dall'altra parte Cus che cerca di rendersi pericoloso, ma chiude bene la difesa dell'Enna fino ad arrivare alla conclusione dell'azione per il fischio dell'arbitro. E a proposito di fischio dell'arbitro, ce ne sono 2 per porre fine al primo tempo, con l'Enna in vantaggio per 1-0. Inizia la ripresa e subito Cus che cerca di rendersi pericoloso. 10 secondi, conclusione di mancina di Caleb Kubi, blocca senza problemi Caruso, ma al quarto minuto l'Enna aggiunge un filo di gas e trova il gol del raddoppio. Azione dalla destra con la palla che spiove nel cuore dell'area, colpo di testa di Cocimano, lento ma preciso, e il gol del 2-0. Non solo ritorno al gol, ma anche doppietta per Salvatore Cocimano, che indirizza ancora di più la partita verso la sponda giallo-verde del terreno di gioco del centro universitario sportivo di Palermo. Poi dall'altra parte Cus con questo tentativo estemporaneo da parte di Fofana in qualche modo riesce a salvarsi Caruso, palla fuori, ma poco più avanti torna ad attaccare la squadra di Strano, sempre sulla destra con l'avanzata e il pallone messo al centro per il tentativo da parte di Sessa, che si perde fuori. Poi dal calcio d'angolo la palla che spiove sul secondo palo, il colpo di testa, poi la girata in avanti, la palla che arriva in qualche modo a Biccio Arcidiacono, il gol del 3-0 e partita chiusa. A mezz'ora dalla fine l'Enna chiude la pratica, porta a casa i 3 punti, anche se c'è ancora un po' da giocare, c'è ancora spazio per qualche iniziativa dalla squadra guidata da Strano. Con questo calcio d'angolo, la palla che spiova nel cuore dell'area, colpo di testa di Cocimano ad un passo dalla tripletta, la sfera però si perde fuori. Minuto 73, ancora una volta la squadra ospite che cerca la conclusione, ma è bravo questa volta Nasca a farsi trovare. E veniamo al minuto 78 con questa iniziativa da parte del CUS, la palla che arriva in area di rigore allontana solo parzialmente la difesa dell'Enna sui piedi di Randazzo, che trova la rete dell'1-3, rete che vale soltanto per le statistiche personali del ragazzo e del risultato che da qui in poi non cambierà più, nonostante il CUS poi cerchi di riportarsi nuovamente in avanti qui con la giocata del Baby Tomasino,
che libera il sinistro, conclusione lenta e centrale bloccata da Caruso. E questa è l'ultima emozione della gara. Lenna espugna il campo del CUS Palermo e si porta al comando del girone A di eccellenza. Siamo tornati in live per commentare il secondo tempo di questa partita tra Sant'Ernesto e Academy Ribolla. I primi 35 minuti hanno evidenziato la supremazia da parte del Sant'Ernesto, che infatti si trova in vantaggio per 1-0. Gol di La Parola, al momento sicuramente il migliore in campo di questa partita, non soltanto per il gol ma anche per le tantissime giocate create da parte del piccolo numero 7, che ha fatto veramente ammattire tutti i difensori dell'Accademia Ribolla, che ricordiamo sempre si presentano come la migliore difesa del campionato. Intanto la squadra di casa sta tornando anche in campo dopo essere stata negli spogliatoi. Dall'altra parte invece l'Accademia Ribolla a colloquio, vediamo il tecnico dare delle delucidazioni sui ragazzi, ovviamente per cambiare ciò che nel primo tempo non ha funzionato. Infatti si vede anche Cicuta annuire verso la carica anche di Cinà, Scambri, di tutti quanti. Sorriera si posiziona sulla fascia destra con il Motisi lì davanti, Maniaci sulla fascia sinistra. Forse Maniaci è stato quello che è mancato un po' di più, lui che è un giocatore molto tecnico. Non è riuscito a brillare, ma nel frattempo le squadre sono nuovamente in campo. Si attende soltanto il fischio da parte di direttore di gara e poi inizieranno questi nuovi 35 minuti che potranno dare e dire soprattutto tante informazioni. Sulle punte di battuta vediamo Scarpitta, adesso sta tornando in porta anche Inserillo. Non ci sono stati cambi durante questo secondo tempo. Inizia anche il secondo tempo di questa partita tra Sant'Ernesto e Academy Ribolla. Il primo lancio è stato fatto da Costa, sbagliato. Felice, cerca da lui Cicuta, lui procede avanti. Motisi, la sponda. Felice, sbaglia ancora il tocca a centrocampo, tanti errori da parte del numero 6, non da lui. Cerca tantissimo il centro. Infatti fa ancora così, Riera si gira, prova con la sua tecnica, la scivolata, si torna da Cicuta. Felice, il lancio col sinistro per Riera, il tocco morbido, si scontra con il portiere, ma dopo soltanto 50 secondi la prima occasione dell'Academy Ribolla arriva proprio sui piedi del giocatore neoentrato Riera, maglia numero 20. Intanto ricordiamo nel primo tempo insieme a Motisi, al posto di Brancatelli e di Spallino, due cambi che sicuramente hanno avuto anche un po' dell'incredibile. Come cambiare i giocatori prima della fine del primo tempo, chiaramente un segnale molto forte da parte del tecnico, che non ha avuto timore di cambiare, anche per dare forse una scossa. Tarantino, Inserillo, gira lui Cicuta, diversi metri davanti, se li prende tutti. Infatti il numero 5 Cicuta, Maniaci col petto, la sguscerei via Tarantino, poi allontanata Mazzola, calcia di verso la porta, forse un passaggio verso Riera che aggira anche il portiere. Qui è il re di La Rocca, Riera cross al centro, Mazzola non arriva, poi Motisi, la palla allontanata e la conclusione da parte di Gangi che viene respinta dalle gambe di uomini di casa che adesso stanno soffrendo le avanzate dell'Academy Ribolla. Ecco perché effettivamente la formazione rossa, allenata da Sergio Di Trapani, si trova al primo posto. Felice col sinistro, prende Motisi, poi Maniaci calcia con il destro, viene strozzata troppo da Maniaci, ma già in 2 minuti abbiamo visto 3 occasioni da gol per l'Academy Ribolla, che adesso sta sicuramente rispondendo presente dopo un primo tempo non all'altezza dei suoi standard. Ma sempre lungo Marino,
Ganci va dietro. Felice. Ganci in avanti, cerca di scambi con il petto, mette giù Riera, poi ancora il 20 che poi si tocca la gamba. Questo è un colpo, poi Ganci rischia un po' contro Scarpitta. Bravo! Riesce ad avere anche la meglio il capitano. La Parola, questa è la prima azione del suo secondo tempo. La Parola taglia verso il centro del campo, è molto veloce ma chiude Felice, facendo valere tutto il fisico. Il mismatch viene vinto al momento dal numero 6. Tarantino tocca a Sampino, poi lontana Signorino. Felice. Mazzola prova a girarsi, cerca Cina. Poi il rimpallo con Rinaldi, favorisce Riera, che per anticipo Riera prova ad andare sulla palla, viene chiuso però dall'ottimo intervento da parte di Mattias Costa, che ferma tutto. Non solo gli applausi da parte dei tifosi, ma anche la rimessa laterale, che invece no, perché concessa all'Accademia Rimpallo, ultimo toxico, quindi del numero 8, ma quindi con le mani, con Schembri che come sempre andrà a battere. Batte praticamente quasi tutte lui, si attacca tantissimo sulla fascia destra, un po' meno sulla sinistra. Motisi invece chiama la palla di testa, infatti così avviene, la sponda, Riera può calciare, Riera calcia! E poi il tiro, il palo sulla linea, la palla va lì e poi l'ultimo tocco e da parte di Maniaci arriva il pareggio dell'Accademia Ribolla, meritato per il secondo tempo. Stavano attaccando, infatti arriva al minuto 39 con il gol, l'ennesimo di Vito Maniaci, che fa il gol dell'1-1, ma il gol è arrivato su una giocata di Riera, su una sponda di testa di Motisi. Dunque i cambi di vista di Trabri stanno funzionando, perché Schembri ha trovato il colpo di testa di Motisi, che aveva chiesto il pallone infatti di testa, lui l'ha toccato, ha allungato questa palla, poi Riera si è girato, ha calciato il palo, gli ha detto di no, però poi Maniaci gli è arrivato puntuale questo facilissimo tapene. Piccola confusione davanti alla porta, ma poi la palla comunque è entrata, sono di 1-1. Costa, lancio lunghissimo per nessuno però, perché rimasti tutti dietro, non erano riusciti a salire, nemmeno la Parola che ci ha fatto vedere dei grandi scatti. Stavolta nemmeno lui ci è arrivato, è molto complicato. Cicota, una grande padronanza, adesso Ganci, sono loro tre gli uomini più indietro. Anticipato Riera, la Parola con la spalla, poi con la testa. Ganci, Cicuta, esce la pressione di Scarpitta, la tocca, poi Sistori, Scarpitta, lo insegue Felice che poi lo porta verso l'uscita. Grande intervento, l'ennesimo da parte del numero 6 che adesso lascia il possesso a Schembri. Felice va al centro, Ganci riceve la palla, si gira e prosegue in avanti. Arriva centrale, Motisi, buono il suo lavoro, ottimo ingresso, quello del gigantesco attaccante, numero 17. Cicuta rischia un poco, Ganci, brutto filo al gancio, può ripartire Sant'Ernesto. Adesso il pallone per fare correre Rinaldi, tutta la fascia per sé, Rinaldi sul sinistro, può crossare al centro, vuole invece rientrare, salta l'uomo Rinaldi con la punta e non arriva al facile tapin Scarpitta, ma grande azione da parte di Rinaldi, poi la Parola ancora, ci ha provato con un mix tra un cross e un tiro, forse più un cross per come l'ha colpita, ma stava quasi per terminare in porta con Inserillo, che avrebbe avuto veramente tanta difficoltà questa volta. Forza Picciò, dai! Ganci, Tarantino, può salire sulla fascia sinistra, vede l'inserimento di Motisi, l'esennesima sponda, poi Mazzola viene contrastato da Sistori, Mazzola si gira comunque e calcia, poi favorisce quasi l'inserimento di Schembri che non arriva. È stato tentato forse inizialmente come un tiro quello di Mazzola, poi però si è trasformato in un assist. Perché Schembri che aveva seguito l'azione. Va Marino sul punto di battuta, ma sempre molto lungo. Sistori è lontano. Cicuta è l'ultimo uomo. Lascia però lì la palla su Inserillo. Si parte quindi con il portiere con le mani, Felice.
Cikuta. Poi la sponda da parte di Ganci. Sbagliato. Forza Samu! Va con le mani, nel frattempo ci sono movimenti anche in panchina che sta riscaldando il giocatore del Sant'Ernesto. Il gioco per un attimo è fermo. Tarantino. Va con le mani il giovane terzino. Felice. Ancora Tarantino in anticipo, la scivolata, poi la pressione sempre molto alta da parte di La Parola, che avevamo detto infatti qualche minuto fa durante il primo tempo che chissà se fosse riuscito più che altro a tenere questi ritmi per 70 minuti. Al momento per 44 minuti ci è riuscito. È stato anche in mezzo all'intervallo, chissà che non abbia ricaricato le pile. Vai Francesco, vai Riera, Francesco! con la testa, buona qui il break, poi chiude in Decisi, Costa. ragazzi, Schembri può decisi. partire, vede l'iniziatore dei compagni, non li serve, Rinaldi. Poi chiude tutto Cina, fa una grande giocata del numero 8. Adesso allarga il gioco per Riera che lascia scorrere la palla. Riera vuole rientrare con un piccolo sombrero, poi viene chiuso dal raddoppio di Costa, ma soprattutto dalla chiusura anche di Acquisto, che non lo fa passare. Questo è un match che vedremo probabilmente spesso in questa parte di in questa frazione di match. Vai Mirko, vai Mirko! Felice si appoggia dietro. Quindi questo match che vedremo ovviamente sarà tra Riera e tra Acquisto. Si attacca molto infatti con la parte di Riera, con l'anticipo netto di Marino. Poi La Parola la controlla molto bene. La Parola con l'esterno molto elegante per il compagno, che può vedere i compagni al centro, calcia verso la porta e la parata di Zerillo perfetta sulla tira di Scarpitta. Una buona conclusione sul primo palo. C'è in mezzo in realtà anche Ragnotti, non l'ha servito il numero 14 che davvero attaccante ha cercato la porta, vuole trovare anche lui il gol dopo e si è andato veramente vicinissimo nei primi minuti i primi 35 minuti di gioco, con la parata con l'occasione in quel caso che terminò fuori sul pallonetto. La Parola, ottima il cross, tagliata al centro del lontano Inzerillo con la mano, poi Schembri, c'è Riera che va incontro alla palla ma lascia lì a Mazzola il dribbling sbagliato, Acquisto, sciolta di Riera, poi addirittura quasi a cercare la porta È salvo! Inzerillo. Maniaci buca l'intervento, poi Signorino allontana. Ganci alza la palla per cercare proprio Maniaci, però si disinteressa, non arriva sul pallone. Scarpitta. Poi buona chiusura di Felice. Cina viene chiamato verso l'uomo. Cragnotti salta Schembri, dialoga con Rinaldi, palla che passa, ma Cina in anticipo anche col fisico. Una grande chiusura, il numero 8. Qui buono il lavoro di Cina, che adesso dopo un primo tempo forse un po' in ombra, adesso sta prendendo sempre più campo. Rischia tanto Cikuta. Felice. Via Tarantino, poi Mazzola lotta per un cambio di posizione dal primo tempo al secondo tempo, o meglio fino agli ingressi poi di Motisi e di Riera. Cragnotti lanciato in porta, può attaccare in 2 contro 2. Cragnotti punta l'uomo, vuole il sinistro ma non lo vuole concedere. Qui Cikuta 2 volte, poi scivolata, forse poteva anche fare di più. Questa cosa è il numero 5, invece terra con una scivolata. Ho fermato, comunque è stato anche abbastanza pulito nell'intervento, quindi calcio d'angolo, ma Sant'Ernesto comunque non molla dopo il primo tempo terminato con il risultato di 1-0. Il secondo tempo è iniziato un po' a rilento con i gol fatti subito, ma adesso sta un po' riprendendo il canovaccio del gioco. Motive della partita abbastanza chiaro, con Sant'Ernesto che vuole tentare questo colpaccio contro l'Academy Ribolla, ma formazione ospite il primo tempo forse non ottimale, non seguendo la classifica probabilmente, ma poi il secondo tempo sicuramente come ci ha abituati a vedere durante tutto il campionato. Intanto si ritorna dal basso, si parte con Cikuta che esce palla al piede, pressione di Cragnotti, poi Ganci, Felice,
Centrale per Mazzola, si gira molto bene Sistoli, adesso La Parola. Poi la roulette in mezzo a due maglie rosse, riesce anche a passare La Parola, che giocata. Poi cross al centro per Cagnotti che aggancia e calcia. E si divora il gol questa volta. Tanto da farsi perdonare il numero 17, ha fatto un buon aggancio, in realtà aveva tenuta lì. Ma la giocata di La Parola sicuramente è da segnalare più volte. Una roulette, poi in mezzo a due maglie rosse è passato su Tarantino e Felice. Invece il suo compagno si è divorato il gol, ma che palla gli aveva messo comunque. Sistori, Cicuta in anticipo al centrocampo, poi riesce anche a calciare Costa, inserirlo con molta tranquillità, battezza la palla fuori. Vediamo anche lo stesso Cragnotti lamentarsi un po' con se stesso, probabilmente sa che l'occasione è capitatagli sul destro, può essere affrontata in maniera diversa. Schembri, l'inserimento di Riera, tutto regolare, attacca la porta, Riera, rientra ancora Riera sul sinistro, viene fermato da Marino che più volte va a disorientare Riera, doveva anche essersi disorientato da solo in realtà, poi è riuscito benissimo a rientrare in carreggiata, a chiudere con questa diagonale Riera, infatti non era nemmeno riuscito ad arrivare alla conclusione. Facile preda quindi di La Rocca. Sistori, ancora per La Parola, indemone sulla fascia destra, salta tutti, La Parola, entra dentro di rigore, La Parola esce, inserirlo per una volta, ma sta seminando panico ogni azione. Mazzola lotta con l'anticipo di Ganci verso Tarantino, tocca Maniaci, poi Motisi per Riera, c'è l'anticipo acquisto e poi La Rocca. Lancio lungo del portiere, qui l'aggancia, il tacco illuminante, poi la scivolata di Cicuta, l'ultimo tocco però sembrerebbe essere quello di acquisto e infatti è possesso Ribolla. Grande partita per Cicuta che scivolata probabilmente trova la sua giocata migliore, che tende sempre a farla, per un difensore per scivolata è sempre qualcosa di speciale. Cina, poi La Parola, buca l'intervento, Cina, la tocca, Sampino, Tarantino, adesso Cina, il dribbling sulla Parola, poi cambia gioco dall'altra parte, vede l'inserimento di Riera e poi chiude due volte acquisto, si addormenta sulla pressione anche di Motisi e sul rimbalzo ha avuto qualche problema, poi Riera vuole crossare al centro, tocca Costa, quindi calcio d'angolo, minuto 50 di gioco, mancano 20 minuti anzi 19 per essere corretti, ovviamente sarà qualcosa di recupero. Il risultato è sempre di 1-1. Che partita stiamo vedendo oggi, 26 febbraio 2023. Poi tocca acquisto, palla alta, Motisi, con un'acrobazia, Cragnotti alza la palla, la insegue anche Schembri che però sembra bene in anticipo, la tocca, Cragnotti si gira, tocca anche forse con la tibia, poi l'allontana, scivolata di Schembri, Tarantino, Felice, c'è Cicuta, sbaglia il tocco, Scarpitta. Adesso diversi errori, Mazzola giganteggia a centrocampo ma commette fallo, sembrava essere entrato sul pallone in realtà il numero 9 che non è per nulla d'accordo con la decisione di direttore di gara. Stiamo entrando nel 52esimo minuto della gara, ma nel frattempo è presente pronto anche un cambio, infatti lascia la partita Scarpitta, una buona gara per lui, ha avuto una grossa occasione divorata però postenta Fabrizio Arena, maglia numero 21, si posiziona lì davanti, dunque non cambia nulla dal punto di vista tattico perché attaccante per attaccante. Marino a lungo, cercare le torri, poi colpo di testa di Ganci che allontana, mette palla direttamente in rimessa laterale. Al momento non c'è nessun altro uomo che si sta riscaldando, dunque almeno per i prossimi minuti le formazioni dovrebbero rimanere così, disegnate proprio come nel secondo tempo. La Parola cerca il centro dei compagni, chiude l'inserirlo. Era ancora un cross verso Cragnotti e Marino con la testa. Cina, Rinaldi lo contrasta, palla ancorata, Schembri di testa, c'è Cragnotti, non se lo punta, Cragnotti mette sul destro, poi si dimentica della palla. Ce l'aiuta, Ganci, Motisi, buona per il suo lavoro, Schembri vede il lancio per l'inserimento di Maniaci che non era una brutta palla, tutt'altro.
ma la Rocca chiude bene anche con la diagonale perfetta di contenimento da parte di Signorino, che sta riuscendo nel suo obiettivo proprio di limitare un giocatore come Maniaci. È vero il giocatore, la maglia numero 11 ha tolto anche il gol, però è un errore sicuramente non additabile al giocatore terzino destro che sta giocando benissimo. Sarà invece calcio di punizione a centrocampo, di Twiera sistema la palla, Marino sistema anche lui, però togliendo anche qualche centimetro di gara davanti in realtà, però dice va bene così, si allontana Motisi, va probabilmente lungo Marino da centrocampo, praticamente la battuta è quasi dal calcio d'inizio, tutta lunga in avanti per la parola che la tocca, però il direttore di gara ha fischiato prima, ha fischiato un calcio di punizione con la parola che era riuscito a toccare la palla probabilmente col polpaccio, battendo anche Inzerillo che non si è però tuffato, forse per il fischio. Bisognerebbe vedere nuovamente le immagini per vedere effettivamente se Inzerillo, che sembra essere sul pallone in realtà. Calcio di punizione dunque salva l'Accademia Ribola con tutta la formazione di casa, infatti i giocatori in campo che dicono qualcosa al direttore di gara, dicono non dovevi fischiare, probabilmente dovevi fare continuare l'azione. Effettivamente avrebbe dovuto fare terminare l'azione il direttore di gara qui probabilmente, ma calcio di punizione che dunque salva l'Accademia Ribola, perché la parola va trovato ancora una volta il gol del 2-1, ma sarà calcio di punizione, questa volta è ancora più ghiotta l'occasione dopo quello battuto da Marino. Questa volta sul punto di battuto c'è Signorino, accanto a lui c'è anche la parola, non so se calcerà, però credo di sì. Ma Signorino, la punizione respinta da Motisi, palla di Manelli, Schembri in anticipo, grande qui il suo break, può partire in velocità, Maniaci, tutta la difesa sguarnita, Maniaci, Mazzola, ancora Maniaci, può calciare sul sinistro, Maniaci, tenta di trovare il rigore, Maniaci, palla al centro, allontana e scivolata Costa, grande qui l'intervento da parte di Mattias Costa che salva i suoi, però c'era a terra Signorino, con le felice che si va a sincerare delle condizioni del suo avversario nel gesto di fermare. Ribola è ripartita in contropiede con il Maniaci che ha sfoderato tutta la sua tecnica, approfittando anche probabilmente dell'assenza del suo marcatore, che è appunto Signorino, rimasto a terra. Nel frattempo la parola cambia fascia, quindi c'è un cambio con Cragnotti che gioca sulla fascia destra, con la parola invece giocherà sulla sinistra. Vediamo se sarà determinante come sulla fascia destra il piccolo numero 7 che sta giocando una partita stratosferica oggi. Mazzola prova a girarsi, colpo di testa, palla che viene allungata, ma i Maniaci, l'ultimo a toccare sembrava essere Maniaci, ma non per il gara, che invece calcio d'angolo, l'ultimo tocco quindi di Zampino. Adesso Riera sul punto di battuta, salgono le torri, sale Felice, sale anche tutto Motisi, palla ancora al centro, cercare di entrare la porta, soltanto essendo una rete Riera probabilmente avrà cercato questa conclusione vedendo nessuno sul primo palo. Che cartellino giallo per acquisto. Questo va vinto su Riera. Pensa a giocare. Sono tutti sull'uomo. Marino a lungo. Cercherei colpo di testa. Arena, tanto fischio di direttore di gara, però non ci aiuta col movimento delle braccia. Calcio di punizione quindi per Sant'Ernesto, che da queste circostanze ha trovato il gol dell'1-0 con la parola, ma ha trovato anche in realtà il raddoppio sempre con la parola. Il direttore di gara ha fermato tutto, non c'è VAR, l'ha fermato prima con un fischio che si è sentito anche prima chiaramente. La parola va comunque calciato in porta, trovando anche il gol. Marino tocca gancio, adesso Motisi può lanciare Riera, chiude acquisto, buona fila sulla chiusura. Poi lotta Rinaldi, si sta vedendo anche il fotografo, ha sfilato un attimo di timore, ma è riuscito comunque a schivare con agilità la palla. Storia. Poi trattenuta da parte di Cagnetti, che però è stata ravvisata dietro di gara. Questo cerca invece l'inserimento dei compagni, non trova nessuno, facile preda quindi di inserirlo. Minuto 58 di gioco, mancano 12 minuti, poi qualcosina probabilmente si recupererà
Mazzola di prima, grande giocata, Tarantino può partire sulla fascia sinistra, ha tutta la fascia per lui, Tarantino avanza, fa diversi metri, ancora Tarantino sul fondo, cerca i compagni ma chiude Marino in questa sfida tra numeri 3. Anche qualche spinta tra i due, molti gesti poi chiaramente noi condanniamo, gara molto corretta. Rimessa laterale, quindi con le mani fa Signorino. Cragnotti si gira in mezzo a due, Tarantino non lo vuole passare. I gesti stizza, parti Tarantino. Messa ancora in rimessa laterale, sempre con le mani Signorino. Minuto 59, manca sempre meno. E il colpo in faccia. Felice chiede subito scusa, comunque non ha visto. E anche cartellino giallo per lui. Chiaramente non l'ha fatta apposta, infatti subito dopo il calcio dato al suo avversario si è subito fermato andando a guardare le condizioni del numero 17 Cragnotti, che ha preso una bruttissima botta, ma ripeto, chiaramente in maniera fortuita, non volontaria. Ha fatto anche il cartellino giallo per il difensore che stava cercando di spazzare la palla, ha preso invece il viso del giocatore. Dunque calcio di punizione per il Sant'Ernesto, che ricordiamo da questa, sugli sviluppi proprio di un calcio piazzato ha trovato il gol. Anche il tecnico Braccia infatti felice, che sembrava molto triste infatti del colpo dato. Ripeto, chiaramente tutto in maniera fortuita. Nel frattempo Felice che lascia le scarpe al proprio portiere Inzarillo, parla anche con Mazzola. Cicuta invece si è allontanato. Schembri pure. Anche Riera molto largo sulla fascia destra. Minuto 60, 36 secondi. Sono passati. Siamo per entrare al minuto 61, ma Cragnotti ha le mani in faccia, probabilmente forse chiederà un cambio, vediamo, perché sulla panchina c'è qualche movimento in realtà del Sant'Ernesto, che non possono vantare però la bolla di una panchina molto lunga. Sono stati infatti soltanto 7 giocatori in panchina. Tanto lascia il campo Cragnotti, vediamo se però rientrerà in campo soltanto per qualche minuto, sarà fuori. Ha giocato una buona partita, un calcio di punizione. Torniamo quindi per commentare questo calcio piazzato con Marino. Riera invece è molto largo, vedete anche sotto i nostri schermi. Forse vorrà ripartire, magari vorrà approfittare di un'eventuale ripartenza. Marino va a lungo, casca giù il coppa di testa. Giochiamo! Marino, le finte. Arena prova a calciare, adesso c'è la parola che però non rincorre la palla, forse è la prima volta. Nel frattempo sta per entrare, infatti probabilmente con la maglia, tanto buco l'intervento Arena, con la maglia numero 9 Giuseppe Russo. Però nel frattempo rientra in campo, quindi Cragnotti sta bene, rientra in campo, infatti si riposiziona sulla fascia destra. Rinaldi, Cina, Cicuta, qui ancora la scivolata della parola, che è veramente l'ultimo a mollare, nonostante 62 minuti di gioco continua comunque a correre. Motisi con il tappo. Mazzola vuole la giocata personale, Sampieno questa forse anche un colpo. Poi Cragnotti si è ripreso, sicuramente si vede anche con questa giocata con Tarantino che non lo vuole fare passare, difatti lo mette in difficoltà. Poi c'è anche un fischio.
assiste, calcio di punizione. Infatti c'è Marino che una volta batte praticamente tutti lui, mancano 7 minuti, ma probabilmente ci sarà da recuperare qualcosa. Marino con la testa lunga, felice per la rovesciata di La Parola, che se avesse fatto anche questo probabilmente sarebbe andato il video, veramente girato tantissimo. Cragnotti vuole crossare al centro, poi con l'addome mette giù Cicuta e allontana la sfera. Mazzola incontra la palla, prova a girarsi, lo ferma poi con un ottimo tackle Zampino. Arena cerca Rinaldi, scambri però in anticipo, la difende e guadagna la rimessa laterale. Va incontro Cina, lui va a lungo, ottima questa rimessa con Motisi che allunga la palla. Poi Signorino, buca l'intervento anche Zampino. Cragnotti prova a fare passare la palla sotto le gambe, poi Tarantino chiude bene. Gara in netta ripresa per Tarantino, che dice di non essere stato l'ultimo a toccare. Il direttore di gara invece indica la rimessa laterale in favore del 60 Ernesto. Non è d'accordo il numero 3, che dopo un primo tempo un po' in difficoltà con gli avanzati di La Parola, che quasi mi verrebbe da dire sia una cosa normale. Dato lo scontro tra La Parola e Cina, probabilmente i due si conoscono. Cragnotti allontana poi lo scontro tra i due. Cina col sinistro allontana, Maniaci, può puntare l'uomo, salta, infatti netto Signorino, può puntare, adesso cerca i compagni. Tarantino, Aiutalo, avvicinati. Riera è sul terzo, vuole calciare, Riera si allarga, calcio! Riera entra alla panchina e segna, propizia il gol dell'1-1 e poi si inventa la rete del 2-1 al minuto 65 nei minuti finali, il raddoppio dell'Academy Ribolla che trova il gol del 2-1 con Riera, che sfrutta con tutti i suoi compagni, anche inserirlo dalla porta, va davanti, va a sfruttare con i suoi compagni, ma arriva anche la rete del 2-1 ed a segnarla è Riera. Francesco Riera, maglia numero 20, è entrato nella panchina, ha propiziato lui stesso il gol dell'1-1. Tanto è uscito dal campo La Parola, che probabilmente sarà stato anche il migliore in campo oggi, possiamo dire anche senza troppi problemi. Tante giocate da urlo per lui, anche una uscita tentata, però negli ultimi 5 minuti probabilmente è stato esausto, quindi per 65 minuti il giocatore è riuscito a tenere questi ritmi. Cioè avevamo chiesto effettivamente circa a metà primo tempo se è stato in grado di mantenere quei livelli, prova ampiamente superata. Il numero 7, insomma, partita incredibile. Il tempo gioca ancora fermo, si riparte con il risultato di 1-2 per il Ribolla, che l'ha rimontata bene, ha fatto vedere perché effettivamente si presenta al primo posto. Intanto Russo subito lotta con Tarantino, appena entrato. Tarantino con le mani cerca Motisi che si gira, vuole fare ripartire i suoi, Mazzola, poi Cina, Marino la tocca, sguscia via, poi Zampino, solo per un momento, Mazzola, il dribbling, Mazzola, può allargare il gioco, vede infatti Riera, da un'azione così infatti è arrivato il gol del 2-1, Riera in anticipo ma non riesce a tenere la palla in campo, poi sportivamente la restituisce al portiere, infatti si ripartirà dal basso con Marino che probabilmente andrà a lungo, ormai come ha fatto più volte durante il match. Testa Mazzola, Motisi allunga la palla ancora per Riera, alle spalle di Acquisto, un po' in difficoltà adesso il numero 11, Riera la tocca, poi colpo di testa e Marino con la punta addirittura, senza badare troppo allo stile, ma fa un grande intervento, sarà quindi calcio d'angolo, minuto 67, mancano 3 minuti, ma si recupererà sicuramente qualcosa, il gioco è stato fermo per l'infortunio da parte di Cragnotti che però è rientrato in campo. Riera, lo schema, poi scambia, mette palla giù, allontana Arena, sarà dunque ancora una volta calcio d'angolo, sempre Riera sul punto di battuta, battuta lunga questa volta per Cina, allora attraversa tutta la di rigore ma non pesca nessuna maglia rossa, sarà quindi in possesso Sant'Ernesto, minuto 68, mancano 2 minuti, vediamo di teoricare quanto darà di recupero. Ci immaginiamo però un recupero abbastanza sostanzioso,
con l'ingresso in campo da parte di Federico Marino. Vediamo al posto di chi? Al posto di acquisto. Posto di acquisto, infatti. Apparso un po' in difficoltà nelle ultime azioni. Però si posiziona in avanti. Dunque, vediamo Sampino andare più indietro, quindi come terzio andrà lui, lì davanti invece lotterà per gli ultimi minuti Marino. Inserillo con i piedi, sempre molto tranquillo, grande tecnica per lui, felice. Tarantino sbaglia tutto, Sistori, poi il russo tocca la palla, lottano le due formazioni nella linea di fondo. Adesso palla Sant'Ernesto con le mani. Mazzola a lottare, si gira, Marino appena entrato, cerca l'inserimento di Sistori che però non arriva. Poi Felice allontana, palla che rimane lì. Cina allunga la palla, poi Signorino con l'esterno, va incontro Russo, buona qui la sua giocata col sinistro, Sistori, buono l'aggancio, vede l'inserimento di Arena che poi calcia verso la porta e Schembri mette la testa. Probabilmente la palla di Sistori sarebbe terminata tra i piedi di Cragnotti. Intanto Russo lotta per entrare la scivolata, rischiosissima da parte di Tarantino ma ben fatta, perché lì è veramente rischiato. Russo stava per calciare in porta contro Iserillo, minuto 69, ma lui scivolata ha deciso di salvare tutto, rischiando tantissimo. A volte bisogna anche rischiare per fare dei grandi interventi, lo sa bene Tarantino, che ha salvato i suoi adesso. Calcio d'angolo nelle ultime azioni, palla terza di rigore, poi salta di testa Marino. Iva Motisi arrivando quasi nella nostra postazione. L'abbiamo letta fortunatamente in anticipo, spostando gli schermi. Tanto Schembri in anticipo, ma commette anche fallo. Diciamo come anche al direttore di gara. Sarà infatti calcio di punizione sul punto di battuta, come sempre Marino. Minuti finali 70, adesso siamo arrivati alla fine di questa partita, ma si continua a giocare. Direttore di gara ma Marino, vediamo se calcio però. Infatti va verso la porta Marino e palla che termina fuori, è una grande conclusione per il numero 3, però Inserillo sempre molto tranquillo, è battezzata fuori. Sono 5 minuti di recupero, la terminerà quindi al 76esimo, siamo già al minuto 71. Mazzola, lotta sulla linea di fondo con Cragnotti che non vuole concedere nulla, lo ferma ma l'ha rimessa comunque. E per l'Academy ribolla con Schembri che va con le mani, cerca sempre i Motisi, la sponda ancora Schembri con l'esterno, allontana poi Costa, Cacci, lunga la palla, sempre Costa che allontana, che rimane lì Marino, Rinaldi contro Cina, la scivolata di Schembri, gioca e fermo, calcio di punizione. Sant'Ernesto adesso cerca di alzare il baricentro con il Marino che andrà probabilmente lungo. Sono tutti in avanti. Marino, grande lancio qui a cercare Cragnotti con le mani inserite che imbuca l'intervento. Capisce il portiere, poi a terra anche Sistori. Ma è calcio d'angolo. Lo scontro tra Inserillo e Cragnotti che ne ha preso un'altra brutta botta oggi. Giornata non favorevole per lui. Una grande partita, ma dal punto di vista degli scontri ne ha prese veramente tante. Ma salterà anche Sistori, il capitano, ma il numero 10 del Sant'Ernesto. Gioco ancora fermo. Chissà quanto si recupererà alla fine. E viene anche lo staff medico della formazione di casa, portato dall'acqua. Parte quindi con un calcio d'angolo. Però a terra ancora Sistori. Siamo al 37esimo. Forse anche qualcosa di crampi, probabilmente. Adesso un piccolo momento anche per dissetarsi. Le temperature non sono calde.
si prospettava forse una giornata anche piovosa, poi fortunatamente le condizioni sono riuscite comunque a permettere anche la buona uscita della partita. Però il vento è stato comunque un nemico oggi in campo, perché qualche pallone comunque ha cambiato qualche direzione. È stato fischiato un calcio di punizione, ma per l'Academy ribolla, quindi non calcio d'angolo, ma l'arbitro avrei fischiato il fuorigioco allora a questo punto, perché c'è stato uno scontro, ma in questo caso credo abbia fischiato il fuorigioco. Si riparte dunque con il rilancio di Felice, che si sostituisce al proprio portiere. Ben avanti, minuto 74 adesso. Cina prova a lanciare, scherzo. Adesso sono molto offensivi l'Academy di Ribolla, nonostante il vantaggio, nonostante manchi veramente pochissimo. Cambio di gioco. Corcia Scambri, Cragnotti, il dribbling, lo vuole saltare, lo stende netto. Scambri, questo è un brutto fallo. Arriva anche il cartellino giallo sacrosanto per il numero 2, che sa di avere commesso fallo, ma forse da quella distanza ha deciso di spendere il cartellino in maniera anche saggia, visto che comunque Cragnotti era lanciato verso la porta, seppur mancassero effettivamente tanti metri di distanza, ma la scelta è stata di un fallo per fermarlo. Sarà ancora quindi calcio di punizione, sempre Marino, che da quella distanza stava trovando un super gol in precedenza con Inserillo, che invece aveva con tantissima tranquillità in realtà battezzato la palla fuori. Adesso invece sta sistemando la barriera, forse teme anche la conclusione. Marino cerca ancora la porta, Inserillo, 2 tempi, la blocca con un pizzico di paura, poi Baggio guadagna anche con tanta esperienza diversi secondi, forse un po' troppi. Dai raga, oh, fino alla fine, ragazzi, abbiamo! Motti si allunga la palla per Manici, la porta avanti con il tacco, cambia la giocata, Manici la controlla, vuole rientrare, può calciare, invece cerca Mazzola e poi l'intervento di Rinaldi, poi lontana Signorino e ancora in vita il Sant'Ernesto. Felice contro 2 uomini, rischia qui dividendo la palla, poi infatti finisce anche la partita, triplice fischio da parte di gara. Vince quindi l'Academy Ribolla, che sale ancora in classifica, vince per 1-2 in rimonta, rispondendo al gol della parola, poi il pareggio trovato da Maniaci su una conclusione di Riera beccata con il palo, poi lo stesso Riera ha deciso di trovare il gol dell'1-2 che fa andare l'Academy Ribolla a quota 39 punti in classifica, sempre più primi in questo campionato girone B giovanissimi provinciali, sale quindi a 13 vittorie su 13, un andamento da squadra incredibile. Noi vi ringraziamo per averci seguito, qui da Marco Gendoso di Sportisili è tutto, alla prossima.